Cosa ti direi se tu fossi qui? Avrei tante cose da raccontarti, ma in modo particolare ti direi quanto bene ancora ti voglio, quanto vorrei poterti dire quello che c'è nel mio cuore ogni volta che penso a te, vorrei poterti riappracciare e scambiare con te quel calore insostituibile e poterti rivedere sorridente perché quel sorriso mi regala sempre ilarità. Appena finiti questi arresti domiciliari, io vorrei tanto fare un tuffo in piscina, nuotare sul fondo della piscina in apnea e poi riemergere per prendere fiato e continuare a nuotare, a nuotare, a nuotare. Questa canzone di Fabrizio Moro che lancia un grido che è quello della libertà, allora anch'io con voi spero di gridare presto che siamo liberi, liberi davvero, liberi di riprenderci in mano la nostra vita.